Ragazzi, mi dispiace di avervi fatto sbattere in gattabuia Ma c'è la buia Nel brutto penitenziario Nel triste luogo di pena Nel bagno penale Nel vecchio uva-duva Sono qui per l'anima, facciamo in fretta? Neanche per sogno E vai! Ora scappiamo e andiamo a vedere il film Stiamo salpando Beh, oh là là Il miglior presentatore Sei tu, fantastico reddò Morditi la lingua o te la farà mordere dalla mia spada Beh, puoi morderla o non morderla Ma in ogni caso verrà morsa Ehi, lascia che ti presenti alcune mie amiche Siamo due belle pomodorine Acqua in bocca è un segreto Miriamo bene Ma che gli prende? Mi chiamo Charlie Siamo solo due tontoloni Sento tontolone Non deve sapere che siamo due tontoloni Oh, cavolo È stato pazzesco Forte! Ma quante stupidaggini! Ma che cosa state facendo? Dinamite! Torite! Ma stai anche gli spingi! A presto, belli! Arrivederci!